quando il fato ci spinge nel verso di un tema, dal cuore profeta, la visione più grande, sulla terra si nutre del cielo sospeso, creato dal verbo. La morte è leggera, la fine si avverte nel tempo del cuore, nel respiro profeta. Io viaggio da solo, sulla barca distesa, il cielo è la meta, creata dal verbo. Creata dal verbo. Creata dal verbo. La vita, anche solo un istante, se accolgo l'amore nel bacio profeta, l'arte è più arte, se guardi l'abisso, un pianeta si muove ed ecco la fine. E dolore e piaceri ormai perduti sono emozioni che traspaiono dall'opera Serie dei sette peccati capitali, Lussuria 2000. Qui l'ispirazione iconografica è di chiaro stampo cinematografico. Il riferimento abbastanza esplicito all'attività omicidaria del serial killer protagonista di Seven serve da controaltare all'artista per rappresentare il suo personalissimo concetto autobiografico di punizione. Come John Doe, il killer sociopatico protagonista della pellicola, compie omicidi moralistici perpetrati ai danni di vittime che si sono macchiate in vita di uno dei sette peccati capitali: gola, avarizia, accidia, superbia, lussuria, invidia, ira. Anche il nostro artista punisce una donna dedita ai piaceri della propria sessualità attraverso un delitto concettuale.
L'arte occupa ancora un posto importante, ma con le dovute differenze nel tempo. Oggi credo sia molto forte negli artisti dire qualcosa che a parole non si può più dire senza essere emarginati. E così anche la fruizione dell'arte è caratterizzata dalla stessa logica. Poi c'è l'intrattenimento, che viene confuso con l'arte, ma quello non ci riguarda. L'artista opera perché quello che già esiste non gli basta. Dipinge quello che non si sa e che egli stesso non sa di un oggetto o di un corpo, non quello che possono dire immagini o parole, ma qualcosa di non visto e di inatteso per sé e per gli altri. Dunque apre le porte a rivelazioni e allo stesso tempo a enigmi irrisolvibili. Tutta l'arte andrebbe ricondotta nell'ambito delle passioni e dunque il genio artistico sarebbe la felice sintesi di intelletto e immaginazione all'interno di un'assoluta libertà creativa. La capacità che ha l'uomo di creare, di realizzare un prodotto artistico resta per me un mistero. Qualcuno ha parlato di morte dell'arte. Io non credo che l'arte possa morire. O meglio, l'arte morirà quando sarà morto l'uomo, ma non in senso fisico. Quando saremo in un mondo dove l'uomo sarà ridotto ad agire e vivere esclusivamente in modo pratico e razionale. E dunque non avrà più domande da porsi ed avrà perso ogni carattere spirituale e di ricerca di senso. Ma ci sarà sempre qualcuno che andrà controcorrente e quello sarà l'artista.
Ricky don't start the beat Jones, so di non way. I can tell again the king don't lie. We know. Ricky don't start the beat Jones, so di non way. I look at the king don't lie. Ciao, Buonasera, ciao. com'è che si intitola sto pezzo? Bichidò, Di chi è? Bichidò, l'ho fatta io. Vedi Veneto. Molto bella. Senti, ti volevo chiedere una cosa. Siccome io sono un pittore, faccio quadri e sto facendo una ricerca su delle facce interessanti. Ti faresti fare un paio di foto che ci faccio un quadro? E perché no? Posso? Ci sta qualcosa? Sì, poi ci Dopo mettiamo un riscontro, d'accordo, ci mettiamo d'accordo, tranquillamente. un rimborso. Aspetta. sì. Alza il viso. Tu fai proprio qua. Sì, sì, quadri a olio, Che cose belle. olio sul legno. Non sono molto grandi, sono piccolini. E tu che fai? Sei sempre qua? Ma passeggio qui, Stai in questo m'arrangio quartiere? così, qualche film faccio, qualche compleanno. Mm. Insomma, tira avanti. Però siamo rimasti in pochi. Ma io penso che a Piazza Navona un po' hanno studiato. In più un dono di natura, almeno quello che penso io. No? Beh, sicuramente è un dono di natura. Perché uno con una matita, Sì, sì. a parte la caricatura, Li ho visti, li ho che fa il visti. ritratto, sembra una fotografia. È un Poi c'hanno tanto che non proprio passo nel- da Piazza Navona, non ci stanno ancora. Nel sangue c'hanno il disegno, nel DNA. Ci andiamo a prendere una cosa al bar? E vediamo. Andiamo, Infatti, dai. sta seduto, io posso sportivo. Andiamo, andiamo. Quindi ti dicevo, mo c'è una mostra il 17 dicembre a Centro Storico. Quindi verrei bene una galleria. nel Poi il ritratto quadro. devo fare veramente. No, lo so, ma E lo verrei vedi? bene, diciamo un Sì, viso poi te lo caratteristico. mando. Ti mando la foto. Io non ho quel telefono lì così. Casomai ti do l'indirizzo, Sì, ma ci vediamo pure qua. anche qui. Ma Attraverso luoghi, attraverso mondi, con tempo incerto, il mio cammino, ricordo volti, ricordo giorni della mia vita, sono pioniere.
sono pioniere. Attraverso gesti, attraverso corpi, dopo anni incerti, sono pioniere. Io sono nei quadri. Vuoi conoscere me? Basta guardare i quadri. Questo corpo devastato, infiammato, corrotto. Questa materia che è grumosa. E questo corpo che si disfa diventando astrazione è il mio spirito. I miei tormenti e le mie ossessioni. Questo sono io interiormente. Da bambino ero bello tranquillo, avevo tutti 10 a scuola, anche perché andando dalle suore fino alla terza elementare compresa. Praticamente quando sono passato alla scuola pubblica, in quarta e quinta elementare, non ho mai studiato per niente, perché ho vissuto di rendita. Perché stavo talmente avanti nell'istituto privato e quindi ero considerato un ragazzo per bene, un ragazzo a modo. Mi ricordo che quando andai alla quarta, durante la ricreazione facevo dei disegni a fumetti sul quaderno e molti ragazzi, più della metà, invece di andare a fare la ricreazione a divertirsi, si mettevano tutte alle mie spalle, io stavo seduto e loro tutti in piedi e guardavano questi disegni che facevo, che erano romani, antichi romani che combattevano, oppure guerrieri del Medioevo, oppure fumetti di guerra tratti dalla Seconda Guerra Mondiale, quindi aerei, carri armati, fanteria che leggevo in quel periodo e quindi poi mi mettevo a disegnarli così a memoria. Avevo fatto alla scuola delle suore molte applicazioni tecniche anche, quindi lavori con il legno, lavori di precisione, il traforo, tante cose diciamo che sviluppano una certa manualità. Alla terzo o quarto liceo entro in contatto con dei compagni di classe che facevano attività politica. Io mi incuriosì e cominciai a farla anch'io, che poi si trattava più di violenza che di politica, perché di politica non ci capivamo niente, nessuno. Era forse più un pretesto per elaborare la rabbia, l'immaturità di persone che comunque avevano problemi. E dopo vari reati ci scappò il morto in una specie di azione in cui io comunque ero disarmato, ma i miei compagni no. Non fu assolutamente premeditato. Infatti poi al processo ci hanno dato omicidio volontario. Però l'omicidio era praticamente intenzionale, perché fu un errore. Cioè questo qua gli cadde addosso, gli partì un colpo di fucile a canne mozze. Ovviamente chi sparò materialmente ebbe una condanna molto pesante, gli altri un po' di meno, perché eravamo in 4, tra cui anche un minorenne.
e lì comincio a dipingere a tempo pieno. Ti parlo di 15-16 ore al giorno. Non andavo neanche all'aria, perché ero talmente appassionato. Poi facevo un sacco di soldi, perché i detenuti cominciarono, dopo che io cominciai a fare dei paesaggi, delle cose così, nature morte, quadri così, anche per imparare la pittura a olio, quindi copiavo da qualsiasi cosa. Ma cominciarono a portarmi le foto, figli, nonni, familiari, mogli, quindi specialmente ritrattistica. Poco prima dell'arresto, nel 1980, mio padre morì di infarto perché trovo delle prove nascoste nella mia camera, delle mie marachelle, trovo una pistola e altri indumenti passamontagne simili. E mi interrogò, io gli dissi delle cose e dopo qualche giorno lui ha avuto un infarto in ufficio. Mi ricordo che alle 10 del mattino vennero 2 colleghi suoi e detto la notizia a me, a mia mamma. Mia sorella era a scuola, all'epoca stava facendo l'università. Lady, Orfi, Orfeo, Orfi. Ci sono delle... A parte che è caro, non ti regalano niente. Poi alla fine ho preferito rimanere da me in zona. Che bello, fa parte della Antica, molto verde. Tutto viene dalla mia... Insomma, non è che la vedo spesso. Ma comunque... È difficile tenere l'autunno, il mio cuore si chiude ai colori, non ho bisogno di quel vento leggero che fa riempire il mio mondo. Scusami? Il rosso e il nero. Ah, sì. È un libro che conosco molto bene, purtroppo. Potrei dire la stessa cosa, dato che è la terza volta che lo sto rileggendo. Ti piace leggere? Molto. Perché purtroppo? Non sono affari miei. No, figurati. E ti ho dato del tuo. E l'ho appena rifatto. Mi sarei offeso se mi avessi dato del lei. Comunque è una storia troppo lunga da raccontarti. Posso sedermi? Certo. E non mi sono neanche presentato, mi chiamo Valerio. Elena. Elena, un bel nome. Particolare. Hai origini francesi? In realtà no. Sono per metà italiana e per metà americana. A mia mamma piaceva il nome. Però lo studi. Sì. Ho anche vissuto per un breve periodo della mia vita a Parigi. E comunque di questo ho anche una copia in italiano.
Addirittura. Sì, E perché ti piace così tanto? bella domanda. Credo che mi affascini il personaggio di Julien. Forse per le sue debolezze. Non lo so. Mi sta simpatico. Lo trovi simpatico? Sì, Come mai? non so. Credo che trovo un personaggio simpatico nel momento in cui riesco a ricondurlo alla mia vita. Se riesco ad attribuirgli caratteristiche di persone che conosco o che ho conosciuto. E se invece ti piacesse per le sue qualità umane, che termine useresti? Amabile? Sì. Però c'è un altro motivo. Che tra l'altro è la stessa cosa che mi succede con il libro. Ovviamente mi sfugge il titolo in italiano. The Catcher in the Rye. Come si chiama? Come si dice? Il giovane Holden. Credo che entrambi stiano cercando di comunicarmi qualcosa che però mi sfugge sempre. Io non sono un grande lettore di libri. Faccio il pittore a tempo pieno. Però credo di aver capito profondamente quello che vuoi dire. Era uno strano essere, quasi sempre in tempesta. Con delizia ascoltava il vento gemere tra i folti rami degli alberi. Si trovava in quello stato di stupore e di inquieto turbamento in cui precipita l'anima che ha appena ottenuto una cosa lungamente ambita. Abituata a desiderare, non ha più niente da desiderare e tuttavia non ha ancora dei ricordi.
nostro tramonto, un tempo in cui molto era nostro. Eravamo come fresca rugiada, come un giardino la nostra pelle. Eravamo sospesi incerti delle nostre emozioni. Eravamo come siamo stati, un orizzonte efficace. Tenevo dentro me il resto di noi due, vivendo più che mai respiri e affetto in me. Eravamo nel nostro insieme, divisione incompiuta. Eravamo come siamo rimasti, vicini come alberi e neve. Eravamo insicuri e assenti nelle nostre emozioni. Eravamo come siamo diversi, un distorto paesaggio. Tenevo dentro me il resto di noi due, vivendo più che mai respiri. Tenevo dentro me il resto di noi due, vivendo più che mai
Spesso si sente dire che abbiamo sofferto tutti per amore. Io sono stato cresciuto da bambino da mia madre a portare i fiori alle altre bambine, a dire le poesie, e quindi la mia mentalità era proprio come quella dell'umanesimo, dove la donna era una donna angelo, una donna idealizzata per i suoi aspetti di innocenza e grazia. Poi mia mamma, così dolcissima, bellissima. Quando a 14 anni ho avuto questa relazione con una ragazzina di 12 anni, biologicamente già donna, successe che ci beccò qualcuno che ci vide mentre ci baciavamo nel giardino e lo riferì ai di lei genitori. E lei di conseguenza fu segregata. Non la fecero uscire più, tant'è che io mi ritrovai sotto la finestra di casa sua, sotto la pioggia, soltanto perché volevo vederla. Ovviamente non esisteva il telefono cellulare e comunque non potevo certo chiamare a casa, era impossibile comunicare, e questo fu uno shock in una fase in cui ero fortemente innamorato. Fu molto traumatica questa privazione, così coercitiva, improvvisa e totale. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. Valerio? Sì, chi è? Elena? Elena. Poi... Ciao. Ciao. Ciao, come stai? Permesso? Bene. Vieni. Posso? Sì, accomodati. Non ti aspettavo. No? No. No, passavi per caso? No, sono venuta apposta. Ah, Mi hai incuriosita parecchio. pensavo che mi avvisassi. No, però sono contento, sono molto contento che sei venuta. Ok. Vuol dire che ti ho intrigata quando abbiamo parlato del mio lavoro di pittura. Tanto. Mm. Stavi lavorando? Sì, A questo? sì. Cos'è? Tu che ci vedi? Posso? Sai chi tocca sempre i quadri? I pittori. Sì. È una mania. Mi che piace. abbiamo. Infatti una volta mi hanno rimproverato, stavo in un museo, mi ha subito gridato il custode. Non si tocca, è vietato. Questo è un volto. Sì, esatto. E sono anche diversi. Qua è ruvido, Sì, qui è liscio. sì. Questo è più astratto.
Sì. Questo è bellissimo. Sì? Sì. Io sono attratta dal verde. Guarda che strano, pensare che l'ho usato 3 o 4 volte in 43 anni di pittura. Praticamente lo odio. Mm. È bellissimo questo però. Tienilo se vuoi il catalogo, eh? Posso? Sì, sì, anzi ti ci faccio una dedica. Così ti puoi anche leggere con calma il testo che c'è dentro, scritto da me, che è un testo critico. Grazie. Di niente. Davvero. Quello è un tridente. Sì, c'è anche un tridente. È un amuleto. Aspetta, lo faccio vedere da vicino. Era di mia sorella. Poi io ci ho messo le iniziali A e V. Le vostre. Mhm. Posso? Sì. Puoi anche indossarlo se vuoi. Davvero. Un amuleto. Fatto apposta per portare fortuna. È così che va. Le parole dentro me prendono anima, una danza minima per l'amore turbato, per il resto violato. Per l'amore turbato, per il resto violato. La condanna dentro me che mi chiude in anima, il mio tempio è alito. Per l'amore turbato, per il resto violato. La prigione dentro me percepisce anima. Per l'amore turbato, per il resto violato, il mio tempio è alito. Per l'amore turbato, per il resto violato, il mio tempio è alito.
ancora uno osceno dio priapico sembra avere nelle proprie mani il destino, oramai segnato, del mondo e della sua sordida umanità, stretta in una morsa tra nuvole di oscura fuliggine infernale. Il tempo e l'ideologia sono stravolti, sospesi quasi in una nuova dimensione limbico-temporale, dove l'autore ripercorre le gesta nefande dell'umanità e solo quelle. Sembra quasi che il De Filippis voglia, in queste sue tele, esprimere tutto il proprio rancore nei confronti di una razza, quella umana, cui egli stesso appartiene, e forse ne condivide anche i suoi fantasmi malati quanto nascosti, colpevole della propria degenerazione ed autodistruzione, evocando così simbolismi archetipali proprio del maledettismo pittorico. La decadenza dei protagonisti, la loro espressione di un incontrovertibile esasperato ed ossessionante nichilismo, marciano solenni ed austeri in un misticismo corrotto e simbiotico con l'autore, votato all'obbedienza dell'oblio e della terrena dissoluzione umana. Questi fumetti li ho fatti tutti nel 76, a 16 anni. Sono di vario tipo. Questo qua è il fumetto più particolare, più interessante di tutti, perché è autobiografico. Si intitola Satana è tra noi ed è la storia di me e mia sorella, storia vera, che vediamo nostra mamma maltrattata da nostro padre e anche provavamo anche sofferenza per il clima, il disinteresse che nostro padre aveva verso di noi. I due ragazzi, avendo studiato magia, vogliono fare un patto con Satana, dando in cambio l'anima affinché Satana faccia morire il loro padre. E quindi allestiscono tutto il rituale per l'invocazione di Satana, fanno un cerchio magico circondato da candele dove stare all'interno, una fiamma, un braciere, una bacchetta magica creata per proteggersi dal demone che una volta apparso la prima cosa che farebbe sarebbe di strappare l'anima ai malcapitati. L'invocazione funziona e appare Satana in tutto il suo furore terrifico e la prima cosa che dice è lo immaginavo, vi siete dimenticati di usare l'inchiostro magico per tracciare il circolo di protezione ed ora vi strapperò l'anima. E il colpo di scena consiste nel fatto che Satana ha le sembianze del padre, perché proprio era lui Satana, e in un urlo di dolore si conclude la storia. Che dici? Che ne pensi? Penso che non credo al soprannaturale, ma che anche se ci credessi non andrei mai a stuzzicare qualcosa sulla quale sono state basate intere religioni, no? Un po' come forma di rispetto. Però so che c'è qualcosa che va oltre i nostri occhi. Come una nuova forma di colore. O come il colore stesso, inspiegabile a chi non vede. Vale, non so cosa sia successo ad Alba. Magari ha trovato la sua risposta. O semplicemente ha smesso di porsi domande. È il tasto più doloroso di cui possa parlare, perché è morta a 27 anni. Io da 5 anni dentro, praticamente è morta non si sa se di suicidio o di overdose. Hanno trovato una vasca da bagno. Mi scriveva da Milano perché abitava lì. Faceva la modella, ha fatto la modella anche per Valentino, indossatrice. Molto ricca, belle macchine, però molto infelice. Prima della cocaina, poi passò all'eroina e poi alla morfina alla fine. Una volta mi racconto che aveva buttato il phon nell'acqua calda per non riuscire nell'intento. Poi un giorno viene mia madre al colloquio e mi dà la notizia. Prima mi fecero un telegramma
dicendo Alba, peggioramento salute, diceva, ancora me lo ricordo. Non voleva più vivere, aveva viaggiato in tutto il mondo, nel lusso più sfrenato. Però forse probabilmente fu la droga che l'aveva spenta, non era riuscita a venirne fuori. Ci vogliamo fermare qui nella prima parte? Sì, vediamo prima. Ok, allora C'è guarda. qualcosa di sbagliato. Sì. Allora, più che altro quello che ho notato, la prima cosa che mi viene in mente è il tempo che hai adottato, no? Cioè il 3/4. Perché a me sembra più che altro che tu ti appoggi ogni 2 note. In realtà dovrebbero essere tutti uguali gli appoggi, come l'ho scritto io. Sì, io per esempio da fuori l'ho percepito come l'hai suonato, no? Tan, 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 tan. Cioè binario, non ternario. Alternando gli accenti. Esatto. Quando ho fatto quella piccola composizione ho notato che sono andato fuori dalla regola dell'armonizzazione. Per esempio ci ho messo il re bemolle, che non è in scala del do minore, perché quando lo facevo più volte sentivo che il suono era più tondo in qualche modo, più armonico, però mi annoiava, come se fosse banale. E invece mettendo il re bemolle dava un senso più di drammaticità, di inaspettato, di qualcosa di nuovo. Certo, questo qui rientra in quello proprio che ti dicevo prima. Nel senso, se lo fai perché pensi che esprima esattamente quello che tu vuoi, è giusto che lo fai, quindi anche che superi la regola e che anche coraggiosamente ti prendi il fatto che possa risultare per molti un azzardo, no? Per l'orecchio. Però se tu vuoi proprio quell'effetto è giusto che sia quello. Ok.
lavorare per noi. Sei rimasto qui a lavorare per noi. Tu m'ammazzi, vabbè. So anni che m'ammazzi. La tragedia non ti si addice. Io voglio un uomo, non un ciucciacazzi. Una nuova ghirlanda. Parli di me perché parli nel mondo. Parli di me perché parli nel mondo. Parli di me perché parli nel mondo. Parli di me, parli di me. Cade l'uomo che non ha speranza, cade sempre. Cade l'uomo che non ha più colpa, cade sempre. Cade l'uomo che non ha più scelta, cade sempre. Cade l'uomo che non ha speranza, cade sempre. Cade sempre. Milano, 23 gennaio 1984. Io, sottoscritta Alba De Filippis, nel pieno possesso delle mie facoltà mentali, dichiaro che dopo la mia morte voglio essere cremata con l'aiuto del centro di cremazione di via Grimani 12. Inoltre vorrei essere lasciata con tutto quello che indosso al momento della mia morte. Tutto quello che possiedo lo lascio a te e a Valerio. Vorrei che tu ti ricordassi anche di coloro che mi hanno servita fedelmente. Mi riferisco ad Antonietta e a Luigi. E che tu riesca ad evitare l'autopsia. Credo che non è necessaria nei casi di suicidio. Addio. Alba De Filippis.
inserire banconote o carte. Inserire un'altra banconota o selezionare l'intero. Ci troviamo nel 2010, un anno dopo di aver fatto Ve Victis, un lavoro sui vinti. Dopo questo ciclo vado a lavorare in un gruppo collettivo eravamo in 4. C'era un altro pittore, c'era un regista e c'era uno che faceva installazioni. Lì comincio a fare quello che viene chiamato nell'arte body art, cioè arte sul proprio corpo. Era un posto pazzesco. Era buio, era di 400 metri quadri, con solo luce artificiale. Comunque era un posto pieno di energie negative. E io scappai da lì dopo 9 mesi, perché arrivai a maggio e a dicembre me ne andai, quindi nemmeno 9 mesi. Volevo tagliarmi un dito con l'accetta, in diretta, davanti al pubblico e sotto telecamere. Sotto certi aspetti tu la vedi come il disagio dell'artista, ma in realtà io non so se dire che era un disagio vero e proprio, perché poi c'è anche un aneddoto che mi ha fatto scoppiare dalle risate, perché lui si è messo davanti a uno specchio e si è scritto una frase sulla fronte. Ora, naturalmente aveva tutte le piccole cicatrici, no? E c'era scritto Bourgeois. Un giorno mi telefona perché è stato ricoverato e mi fa Vale, ciao, come stai? Tutto bene. Vuoi sapere l'ultima? Sono stato censurato. Stai in ospedale, che vuol dire? Niente, che praticamente si vede che qualche medico ha visto questa scritta e ha detto vabbè, la coperta, no? E insomma, vabbè, abbiamo fatto questa mostra a Furor Morendi con la collaborazione di altre persone, altri artisti, una sorta di esorcismo, perché lui ha voluto attaccare sul muro i classici necrologi, no? Cioè, per me, che lo conosco da tantissimi anni, che ho, diciamo così, dei sentimenti per questa persona, vedere subito questo necrologio ti fa un certo effetto, no? I corpi maschili nella pittura di Filippis, a mio avviso, sono degli autoritratti. Il suo discorso è un discorso sull'uomo, è una ricerca sull'uomo. Una delle cose
più belle della storia dell'arte è la ricerca sull'autoritratto, che non è mai una ricerca semplicemente rappresentativa del sé personale, non è una visione narcisistica, ma è una ricerca sull'essere umano che si conosce meglio, chi si conosce meglio di se stessi. De Filippis utilizza uno stile spesso automatico nella sua pittura, la lascia andare secondo dei flussi che decide la pittura stessa. È una forma di automatismo che deriva dal surrealismo, ma che poi De Filippis ha elaborato in modo del tutto personale, e quindi sono emersioni fluide di qualcosa che si nasconde sotto un mare apparentemente calmo. Quindi tutto questo elemento, anche a volte molto drammatico, anche di questa pittura molto contrastata, molto fatta con colori bituminosi, e poi queste accensioni improvvise quasi di fiamme, di incendi, sono secondo me un modo di esprimere questo tormento, quasi qualcosa di questi nodi che noi, come direbbe Leng, che sono quelli che dobbiamo cercare di sciogliere. Se non li sciogliamo li dobbiamo rompere, altrimenti li dobbiamo bruciare. Tutti gli artisti, o gran parte degli artisti, utilizzano i media in maniera varia, nel senso che il talento, la predisposizione artistica ha bisogno di più modi di esprimersi. C'è da fare una considerazione ulteriore per quanto riguarda il discorso proprio di Valerio, nel senso che lui ha realizzato un film molto particolare. Lui vive questa performance in maniera assoluta. È lui che non solo scrive, dirige, fa lo scenografo, interpreta il film, ma dà il senso ed è effettivamente l'anello di collegamento che segue ogni momento del film. Questa sorta di autoreferenzialità invita, in un certo senso, a mettersi allo scoperto, a scoprire quei demoni, quegli aspetti oscuri, laterali, non confessati neanche a se stesso, che ognuno di noi ha. Nel 2003, mi sembra, facciamo questa teologia della perdizione. Era giugno, faceva un caldo spaventoso, noi eravamo in questo luogo bellissimo, c'erano tantissime tele di Valerio, anche di grandissime dimensioni, e un giorno arrivarono degli agenti della Digos, sembra, non ricordo bene, passati tanti anni, che fecero tutte le fotografie delle... Insomma, si parlava di censura, di chiudere la mostra prima della chiusura. L'arte di Valerio, specialmente quel tipo di arte dove venivano trattate delle tematiche molto forti, ebbero un impatto da una parte negativo, ma poi fu positivo. Vennero tantissime persone, specialmente giovani. Mantiene nella tecnica pittorica la stessa di prima, cioè quel colore diluito che poi cola, si espande, vedi? E qui poi c'è questa scultura che è un insieme d'arte cibernetica, c'è le luci che danno energia, un'energia proprio che sprigiona l'obelisco, che l'intento degli obelischi era quello. Il tempo per un artista è relativo, può impiegare un giorno, un mese, un anno, 10 anni, l'importante è raggiungere quello che lui si è preposto, si è prefissato. Vedi questa materia che si
disgrega, si sgretola, che si manifesta al di là della superficie liscia, proprio come il pomodoro, però in una maniera personalissima. Ti ho spaventato? Ciao, no, ero assorto. Tutto bene? Come stai? Tutto a posto, tutto a posto. Hai già visto i quadri di su? Sì, ho visto sopra, e ti cercavo. Ok, bene, mi hai trovato. E quindi ho visto che hai finito il feto. Sì? Che ti sembra? Magnetico. C'è qualcosa che mi attira. E non riesco a capire se sono i colori o... non lo so. Il blu? Forse il titolo. Forse il titolo. Lungo, tra l'altro. Sì. No, scherzo. No, credo che sia anche il blu che attira molto. Perché poi sono delle finestre, no? Quindi essendo piccole attira di più. E ti avvicina poi alla luce. Sì. Poi che altro mi dici? Che sono rimasta sorpresa Da che cosa? dal fatto che ho visto che ti sei dato da fare. Perché alcuni quadri non li avevo visti in studio e sono diversi, sono tutti diversi e quindi sono rimasta sorpresa. Sì, sono diversi perché in quest'ultimo periodo ho voluto andare un po' indietro nel tempo e rifare con la consapevolezza di oggi, artisticamente parlando, dei lavori di cicli che avevo sperimentato anni e anni fa. Diciamo si è chiuso un cerchio, però se ne apre un altro adesso con questo bianco che hai visto dei quadri di su. Visto l'influenza del bianco. Diversi valori uniscono, diverse ferite separano, diversi momenti passano, diverse emozioni, diverse emozioni.
diverse sostanze consumano, diversi argomenti ritornano, diverse emozioni, diverse emozioni.